Ehi, Stella Rubia, hai i capelli particolarmente splendenti oggi. Grazie, Robin. Ho fatto la shampoo due volte e ci ho messo il balsamo. Non posso credere che voi due vi intrufoliate nella stanza di Robin mentre lui è via. Vi mettiate i suoi costumi e facciate finta di essere Robin. Senza di me! Ragazzo, accomodati! Oh sì! Vieni a fare Robin con noi, è un gioco super divertente!